Oggi prepareremo un classico dello street food palermitano, ovvero le panelle di ceci palermitane, quindi restate con me che iniziamo subito. Benvenuti e bentornati su Pronto e Servito, il mio canale amatoriale di cucina dove potete trovare tante ricette facili e veloci. Andiamo a vedere ciò che ci occorrerà per preparare le panelle palermitane. Per preparare le nostre panelle palermitane ci occorreranno pochi e semplici ingredienti, ovvero mezzo chilo di farina di ceci, 1,5 litri d'acqua, un po' di prezzemolo, sale e pepe quanto basta, e poi dell'olio per friggere. Bene, come prima cosa prendiamo una pentola, dove vi inseriamo all'interno la farina di ceci. Dopodiché versiamo a poco 1,5 litri di acqua. Ora l'acqua va calcolata 3 volte il peso della farina. Quindi in questo caso abbiamo usato mezzo chilo di farina di ceci, quindi di conseguenza l'acqua sarà 1,5 litri. Quindi ne versiamo un po' e iniziamo con una frusta a mescolare. La farina di ceci è una farina che fa facilmente dei grumi. Quindi l'unica difficoltà di questa ricetta è che dovremmo mescolare sempre in continuazione per evitare che questi si creano. Mi raccomando, fate questa operazione prima di mettere la pentola sul fuoco, perché altrimenti creerete dei grumi che poi saranno difficili da togliere. Le panelle palermitane sono un piatto che è difficile da collocare tra un primo e un secondo, perché i palermitani li mangiano in diverse parti della giornata. Si ci fa colazione, si ci fa uno spuntino, si mangiano a pranzo o si possono mangiare anche a cena. Le panelle palermitane a Palermo si consumano classicamente all'interno di un panino con un po' di sale, un po' di pepe e per chi lo gradisce anche qualche goccia di limone. Bene, abbiamo inserito tutta l'acqua, diamo un'ultima mescolata, assicuriamoci che non ci siano grumi, dopodiché possiamo spostarci ai fornelli. Bene, adesso il nostro composto è liscio, senza grumi, aggiustiamo di sale, aggiungiamo un po' di pepe, dopodiché ci trasferiremo ai fornelli. Bene, accendiamo i fornelli, mettiamo a fiamma media e continuiamo a mescolare finché il composto non si sia addensato. Non dobbiamo mai smettere di mescolare perché altrimenti si attaccherà sotto o altrimenti si creeranno dei grumi. Una volta il composto si sarà ben addensato, spegniamo i fornelli e aggiungiamo per ultimo un po' di prezzemolo tritato. Diamo un'ultima mescolata, dopodiché il nostro composto sarà pronto per essere versato in uno stampo e lasciare riposare per qualche ora. Vedete, quando è abbastanza denso che non scende più dalla frusta, significa che il composto è pronto. Bene, a questo punto ci servirà uno stampo, quindi mettiamo un po' di olio e andiamo a spennellare la superficie. Dopodiché non ci resta che versare il nostro composto all'interno dello stampo. Mettiamo un foglio di pellicola e lasciamo riposare a temperatura ambiente per un paio di ore, anche 3.
Quindi noi ci vediamo dopo. Bene, trascorsa qualche ora possiamo tirare fuori dallo stampo le nostre panelle e possiamo tagliarle. Le tagliamo circa a mezzo centimetro o poco più. E le trasferiamo in un altro vassoio. Bene, adesso le nostre panelle sono pronte per essere fritte, quindi ci spostiamo ai fornelli e le friggiamo. Adesso siamo pronti per friggere le nostre panelle, quindi versiamo dell'olio di semi in un pentolino e ne versiamo abbondante, perché devono friggere in abbondante olio. Accendiamo i fornelli e facciamo scaldare l'olio. Prepariamo anche un contenitore con della carta assorbente dove poi andremo ad inserire le nostre panelle dopo che saranno fritte. Bene, l'olio è caldo, quindi possiamo buttare giù le nostre panelle. Li faremo cuocere finché non si saranno dorate. Bene, le panelle sono pronte, quindi non ci resta che imbottire il nostro panino. Tagliamo il nostro panino. Togliamo un po' della mollica. Dopodiché lo riempiamo con le nostre panelle. Così, ben abbondanti. Dopodiché non ci resta che mettere un po' di sale e un po' di pepe. Ed ecco qua che il nostro panino con le panelle alla palermitana è pronto per essere gustato. E anche questo è pronto e servito. Noi ci vediamo alla prossima ricetta. Ciao! Grazie per aver guardato questo video fino alla fine. Se il video è stato di tuo gradimento, ricordati di lasciarmi un like che mi aiuterà a capire che il video ti è piaciuto. Se non sei ancora iscritto al canale, invece, schiaccia il pulsante giù iscriviti e la campanellina. Noi ci vediamo in un prossimo video e in una prossima ricetta. Ciao!